Francesco De Carlo. E lui. Ehi tu. Siamo noi. Ancora insieme. Questo è un brutto pezzo trap. Sulla stand up. Che fai? Fai stand up. Ti dai tante arie però ridere non fai. Lo sai, la stand up non sei originale se la fanno tutti ormai. Edo Ferrario, eri precario, con le vocine a nuovo salario. Ti sei comprato una villa a due piani, ma non fai ridere manco i cani. Sta meglio Raimondo, essere immondo. Non reggo la tua voce nemmeno per un secondo. Da Bruno Vespa Gramellini. Tu ti sei venduto per pochi quattrini. Michelangelo con le tue storie ci faccio un falò. C'ha tanti like, ma come mai resti una comica? Vegno per mai. Questo ragone sembro maschione, con il vocione da Re Leone. Ma se ci parli sembro un gattino che vuole andare al bagaglino. Franci, che vuol dire sta cosa che ho tanti like ma resto una comica per gli open mic? Io sono fiera della gavetta che ho fatto con la mia valigia rotta e i miei alberghi dove sentivo le persone che facevano del sesso dall'altra parte in lingua dell'est. Quindi, caro mio, abbi rispetto delle persone che hanno lavorato e adesso basta. Ciao Fra, ho visto quella tua cosa del video trap. Ti volevo solo ricordare che quando questo mese non sei riuscito a pagare l'affitto hai chiamato me. Poi magari ne riparliamo alla prossima mensilità. Ti saluto, ciao, ciao. Ciao Francesco, ho sentito la tua canzone e che dire, io sarò anche un gattino, ma tu sei veramente un cane. Prendi esempio dai tuoi simili e fai come Lessi, torna a casa, che fai più bella figura. Da sola ti impalli, Martina Catuzzi, fa ridere i truzzi, Luca Ravenna, che brutta penna, Daniele Dinti, capelli finti, Sparacino Pietro, lavami il vetro, Valerio Rondini, nazista, Daniele Fabri, sei un chierichetto, fottuti con me, portate rispetto. Gallo, mi è arrivato un video tuo di una canzone dove dici una cosa gravissima su di me, dici che faccio stand up, ecco, a parte che non è vero e poi toglila prima che muovo gli avvocati, smuovo gli avvocati. Francesco, defecarlo. Amici, non mi dici un cazzo, mi avete copiato un altro pezzo, le mie battute sono come lame, c'è solo un king in questo reame. Francesco De Carlo fa il comico, eppure canta le canzoni, suona la chitarra, fa la radio, questo che significa? Che evidentemente come comico non ce l'ha fatta. Francesco De Carlo, il grande comico internazionale che però all'estero non si vede mai, stai sempre a Roma, com'è sto fatto? Però fra il massimo lo dai nei monologhi, i tuoi bei monologhi di satira. Corea del Nord, Corea del Sud, Corea del Nord, e se hai i gambe, ritiri le gambe, io gli taglierei le gambe. Io fringi, tu cringi, io Apollono, tu Pollone. Io fringi, tu cringi, vado all'Apollone. Resti un po' loco. Francesco, ma che cazzo dici? Non si scherza sulle cose serie come la calvizie, hai capito? Sei una merda, io questo l'ho sempre saputo. Adesso non scherziamo più, Ti vengo a prendere e ti spacco le gambe. A te e a quei due deficienti con quei canti, Chip e Chop, pure loro, uno schiaffo a testa. Sei uno che scappa, sei uno insicuro, ti faccio paura, non dirlo a nessuno, povero piccolo. Baciami il culo. De Carlo come comico è sempre stato un pacco, solo battute stupide sul palco e fiacco, se crede l'erede De Carlo Verdone, ma fa meno ridere De Carlo Cracco. Però la verità è una sola, non serve che ribatti, a Londra non te vonno manco come lavapiatti. Che fai? Fai stand up, ti dai tante arie però ridere non fai, ormai la stand up la puoi fare solo se sei stato a Londra. Ciao Francesco, in merito all'essermi venduto per pochi quattrini, vedi, io non mi sono esattamente venduto, a me mi hanno comprato, è diverso, e mi hanno comprato perché io ho un valore. Stammi bene.